Ben ritrovati a Filo Rossonero qui sul canale YouTube di Radio Rossonera, sempre insieme a Carlo Pellegatti. Ciao Carlo. Buonasera, buonasera a tutti, buonasera. Allora, Carlo, questa mattina ci siamo svegliati con Gazzetta che ha fatto il nome di Milinkovic. Ovviamente è un giocatore che è rimasto un po', no, nelle menti dei tifosi del Milan da tanti anni, però arrivano tante domande sulla fattibilità di questa cosa, quindi lascio a te, insomma, le conclusioni di un'operazione che sarebbe, anticipo io, molto difficile. Allora, quando io ho chiesto nel passato di Milinkovic-Savic, però c'erano anche altri costi, mi era sempre stato detto in operazioni impossibili. Nelle ultime ore, negli ultimi giorni non ho mai verificato perché l'avevo dato per un nome sempre abbastanza lontano dal Milan. Andrò a verificare nelle prossime puntate della nostra trasmissione o venerdì con Simone in diretta, magari avremo più delucidazioni. Mi sembra un po' strano perché mi hanno sempre detto che è un nome abbastanza complicato in un negozio molto caro e molto esigente come quello della Lazio, un giocatore che vuole almeno 5-6 milioni, ne prende 4, ne vuole di più, alla Premier League che sembra che gli faccia un po' la corte, quindi per adesso non, mettiamola così Beatrice, non alimenterei molto le illusioni dei tifosi. Ma mi collego a questo argomento, Carlo, perché un tifoso ti chiede: secondo te quest'estate si andrà alla ricerca di un trequartista più fisico? Allora, nel caso che rimanga Diaz, tutto da vedere se rimarrà o no. Il Milan offrirà al massimo 20, max 22, e non andrà oltre. Se riuscirà a trovare, il Milan lo vorrebbe, il Milan ci punta tanto a Diaz, piace molto ai dirigenti del Milan e anche a Pioli. Non dovesse venire Diaz, può darsi che venga un giocatore certamente più fisicato in quella posizione di campo, ma in ogni caso dovesse venire come alternativa a Diaz, non al posto di Diaz, come alternativa, cioè in rosa con Diaz, Kamada ha già le caratteristiche di essere un giocatore più fisicato e secondo me potrebbe essere il giocatore ideale per il costo, cioè parametro zero, per l'intelligenza di gioco, per gli assist, per i gol. Quindi avessimo Diaz e Kamada, sarebbe una grande coppia. Dietro Loftus-Cheek il centrocampo sarebbe veramente ben assortito. Questi sono i miei sogni di fine maggio. Ma anche perché, Carlo, devo dire che comunque la situazione Diaz, per quanto sia complessa, no? Perché comunque c'è un prezzo che farà Real Madrid, mi sembra di capire che in questa situazione la volontà del giocatore possa essere comunque una carta importante, no? Certamente Diaz non va certamente a Madrid a fare uno dei 25, ha delle ambizioni, è un giocatore che è stato decisivo in Champions League. Non sono tanti i giocatori del Milan decisivi in Champions League, cioè che sono brillanti, perché ha segnato gol importanti fin dai tempi dell'anno scorso fino al debutto del Milan contro il Liverpool. Un giocatore che ha delle giustamente pretese, è un giocatore di carattere, ha delle sue esigenze, quindi non va a giocarsi il posto forse al Madrid. Se al Madrid interessa come giocatore, fra quelli importanti, fra i giocatori che possano fare la differenza a Madrid, va, altrimenti rimane a Milano, e la volontà del giocatore è certamente importante. Comunque, Carlo, devo dire che nonostante manchino ancora 2 partite, si è già acceso totalmente, no, questo mercato. Io non mi aspettavo che già il 23 di maggio fossimo a parlare più di partite che di giocatori in arrivo o in uscita. Ma a dire il vero, di giocatori in arrivo ne parlano da 6 mesi, perché purtroppo è così. Adesso il Milan deve portare a casa, voglio che il Milan arrivi, vorrei che il Milan arrivasse, volevo il Milan a secondo, non ce la farà. Voglio almeno il Milan che chiuda a 70 punti, così chiudiamo ogni questione. Juventus sì, ma se non gli avessero dato i punti prima della partita con l'Empoli sarebbe stata un'altra Juventus. Cioè evitiamo ogni discussione, pensiamo a noi, speriamo di fare una bella partita contro un avversario di prestigio come la Juventus, Tra che l'altro ha sarà il ragione 28 Allegri. maggio. Tra l'altro. Prego? Sarà il 28 maggio, quindi è una data Esatto, ma storica. storica, però voglio dire, e ha ragione Allegri,
perché se noi battiamo la Juventus, battiamo la seconda, battiamo quella che era, forse non lo è più, fino a prima della partita con l'Empoli, la seconda forza del campionato. Andare a Torino e battere la seconda forza del campionato, secondo me, e poi battere il Verona, sarebbe una chiusa buona, con 4 vittorie nelle ultime 5 partite, per chiudere un 2023, non un campionato, perché la prima parte del campionato vede il Milan a 5 punti dal Napoli, perché la gente parla così. Fino a gennaio il Milan era a 5 punti dopo la sconfitta del Napoli contro l'Inter. Poi è successo quello che è successo, quindi non parliamo di campionato disastroso. 2023, giusto. 2023 brutto, non un campionato brutto. Un 2023 molto brutto a gennaio, un po' meglio a febbraio, cadute ancora verso marzo-aprile, che io continuo a dire figlie del doppio impegno nuovo per tutti di campionato e Champions. Il prossimo anno, se saremo fortunati e bravi a potenziare la squadra con giocatori funzionali, bravi, dal rendimento costante, visto i chiari di luna, ci giochiamo tranquillamente il campionato ai massimi livelli, perché le altre squadre, se vedi, ognuna ha dei problemi, salvo l'Inter, e quindi ci possiamo giocare e saremo ancora protagonisti in Champions, perché le tensioni, le paure, le preoccupazioni che abbiamo dovuto vivere, perché è stata la prima Champions per questi ragazzi, per questo allenatore, a questi livelli, certamente, e ha ragione Pioli, lo dico tutte le puntate se vuoi Beatrice, che questa stagione è stata più utile per tutto il gruppo, per il nuovo Milan, più utile che quella rispetto a quella dello scudetto. Non ho detto più emozionante, più divertente, certo. No, ho detto più utile, più funzionale per il futuro del Milan. Anche perché, Carlo, noi ce lo ricordiamo bene, la Champions League dei gironi è una cosa, la Champions League che inizia a vivere da febbraio è un'altra, tutta un'altra cosa. Ma anche la Champions League dei gironi che abbiamo vissuto, oddio, adesso salvo, d'altra parte, se dovessimo avere il Manchester City è uno, cioè non è che non abbiamo 3 Manchester City nel girone, e quindi Manchester City o altre grandi squadre che il Milan nei gironi può affrontare gestendola, perché ci sono anche le altre 2 squadre. Carlo, quindi sono molto positivi. Ti faccio l'ultima domanda, perché un ascoltatore ti chiede: secondo te la società potrebbe pensare di cedere uno tra Tomori e Kalulu per finanziare una parte del mercato, quindi valutarli? Guarda, ho letto il signore, l'ascoltatore che ci dice, ha letto il pezzo della Gazzetta, anche lì che parla. Allora, ne so in prima persona l'intenzione del Milan, ho letto oggi salvo offerte, ma anche con offerte, a tua domanda dico no. Non dico che fanno bene o no. Secondo me i titolari non li vendono. Ripeto, arrivano 170 per Leao, ma quando mi sono un po' informato, no, mi sembra che non ci sia questa intenzione. Mi sembra che non ci sia, non ho detto no, mi sembra che non ci sia questa intenzione. Carlo, grazie, io ti do appuntamento sempre qui domani alle ore 19. Un saluto a tutti e adesso vediamo anche domani, potrebbe essere un giorno tra domani e dopodomani, il giorno non della firma, perché per me è fatto già tutto, sì, del comunicato di Leao. Lo attendiamo. E mi auguro che, dato che lo prendiamo e adesso, venga ben sottolineato il grande successo dell'operazione e non me la liquidino come va bene, ok, parliamo d'altro, perché fino all'altro giorno sembrava un'operazione disperata. Quindi un applauso al Milan nel suo complesso. Ciao Carlo, grazie. Ciao.